Onda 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 Mago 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 Drago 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 Giocare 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 Mercurio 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 Trucco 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 Medic Medicina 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 Problema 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 Convenienza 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 Naso. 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 Onda. Onda. Mago. Mago. Drago. Drago. Giocare. Giocare. Mercurio. Mercurio. Trucco. Trucco. Medicina. Medicina. Problema. Problema. Convenienza. Convenienza. Naso. Naso. Chiodo. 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 Lusso. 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 Giudice. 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 Con. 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 Poco. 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 Modalità Regalo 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 Lavagna Concentrarsi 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 Box auto Box auto Box auto Chiodo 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 Lusso Lusso Giudice Giudice Conno Conno Poco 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 Modalità Modalità Regalo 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 Lavagna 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 Concentrarsi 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 Box auto Box auto Trascurare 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 Lunghezza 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 Campagna Familiare Familiare Solo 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 Fumo Fumo Zanziara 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 Catturare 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 Poliziotto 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 Origliare Origliare Trascurare Lunghezza Campagna Familiare Solo Fumo Fumo Zanziara Zanziara Catturare Catturare Poliziotto Poliziotto Origliare Origliare Culturale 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 Largo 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 Corallo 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 Deserto Poliziotto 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 Violoncello Facile Facile Sedia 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 Sera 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 Culturale Culturale Partire Partire Largo Largo Corallo Corallo Deserto Deserto Politica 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 Violoncello Violoncello Facile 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 Sedia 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 Sera Sera Notare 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 Ballerino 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 Farfalla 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 Aeroporto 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 Isacro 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 Dolce. Mela. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Veloce. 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 Notare. Notare. Ballerino. Ballerino. Farfalla. Farfalla. Aeroporto. Aeroporto. Sacro. Sacro. Di sicuro. Di sicuro. Dolce. Dolce. Mela. Mela. Cartone animato. Cartone animato. Veloce. Veloce. Ravanello. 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 Estendere. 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 Sbirciare. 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 Legale. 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 FORTUNA IMAGINARE PIRAMIDE UN SACCO DI PATATINE UN SACCO DI PATATINE UN SACCO DI PATATINE UN SACCO DI PATATINE PRIMOVERA PRIMOVERA GUANTI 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 RAVANELLO RAVANELLO ESTENDERE ESTENDERE SIBIRCIARE SUBIRCIARE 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 LUANTI enh kto fortuna immaginare piramide un sacco di patatine primavera guanti manzo rifiuti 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 saggezza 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 cancello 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 serpente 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 prezioso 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 Lago. Gufo? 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 Risiedere. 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 Un paio di pantaloni? Un paio di pantaloni? Un paio di pantaloni? Un paio di pantaloni? Manzo. Manzo. Rifiuti. Rifiuti. Saggezza. Saggezza. Cancello. Cancello. Serpente. Serpente. Prezioso. Prezioso. Lago. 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 un paio di pantaloni, porro, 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 proprio, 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 proprio. Proprio, proprio, bellissimo, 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 tecnologia, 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 negozio di giocattoli, negozio di giocattoli, negozio di giocattoli, negozio di giocattoli, persuadere, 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 annunciatore, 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 favola, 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 casco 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 soffio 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 porro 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 proprio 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 super bellissimo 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 tecnologia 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 Negozio di giocattoli Persuadere Annunciatore Favola Casco Soffio Preoccupato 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 Sorella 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 Autopompa Autopompa Nacchere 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 Formaggio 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 Proporre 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 Ghiglio Ghiglio Trasportare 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 Primo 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 Volo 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 Preoccupato Preoccupato Sorella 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 Formaggio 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 Proporre Proporre Formaggio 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 Volo Volo Molusco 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 corto negozio di animali negozio di animali contrasto ora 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 giugno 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 vanità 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 soggetto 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 pianta pianta mollusco panettiere panettiere corto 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 negozio di animali negozio di animali negozio di animali contrasto contrasto su ora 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 Giugno Giugno Vanità Vanità Soggetto Soggetto Pianta Pianta Posteggio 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 Fazzoletto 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 Stomaco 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 Supermercato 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 Marina Militare Marina Militare Marina Militare Marina Militare Torta torta banca enorme cilindro costola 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 costeggio costeggio costola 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 marina militare torta torta Banca Banca Enorme Enorme Cilindro Cilindro Costola Anormale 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 Eredità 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 Pomodoro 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 Cravatta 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 Ciotola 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 Finale finale riuscito riuscito sorpreso sciare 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 messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco anormale anormale eredità eredità pomodoro pomodoro cravatta cravatta ciotola ciotola finale finale riuscito riuscito sorpreso sorpreso sciare sciare messa a fuoco messa a fuoco congratularsi con congratularsi con una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato gioielliere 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 cellula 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 occhiata spazio spazio luce luce debole debole scientifico aprile aprile congratularsi con una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato gioielliere gioielliere cellula cellula occhiata occhiata spazio spazio luce luce debole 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 scientifico scientifico aprile aprile far cadere far cadere far cadere far cadere cinque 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 soggiorno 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 tupazio tupazzo tupazzo di neve tupazzo di neve cipolle vaso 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 piedi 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 Pera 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 Disgusto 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 Genitori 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 Linea curva Linea curva Linea curva Linea curva Linea curva Far cadere Far cadere 5 5 5 Soggiorno Soggiorno Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Pera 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 Disgusto Disgusto Genitori Genitori Linea curva Linea curva Strato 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 Lattuga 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 Coccodrillo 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 Pesante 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 Libra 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 Sopra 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 Sicuro Pettine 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 Corpo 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 Lattuga Lattuga "? Lattuga Lattuga Contra Col Kam pesante pesante attivo attivo libra libra sopra sicuro sicuro pettine pettine corpo corpo distruggere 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 cartoneria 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 Chilogrammo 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 Salvare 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 Finzione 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 Granchio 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 Parite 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 Pulito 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 Annuncio Annuncio Pubblicitario Annuncio Pubblicitario Annuncio Pubblicitario Rifugio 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 Distruggere Distruggere Cartoleria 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 Chilogrammo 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 Salvare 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 Finzione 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 Granchio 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 Parite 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 Pulito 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 Annuncio Pubblicitario Annuncio Pubblicitario Rifugio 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 Guanto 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 Cigno convegno cigno volpe motoscafo benessere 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 acuto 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 progetto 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 occidentale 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 passaggio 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 orecchio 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 guanto guanto cigno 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 volpe volpe motoscafo motoscafo benessere benessere acere acuto progetto progetto occidentale occidentale passaggio passaggio orecchio orecchio selezionare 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 fruttivendolo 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 ragno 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 polvere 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 credere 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 dentifricio maschio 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 base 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 l'uomo futuro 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 cielo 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 selezionare selezionare fruttivendolo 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 ragno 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 polvere polvere Credere Dentifricio Maschio Base Base Futuro Cielo Invidia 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 Lupo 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 Biblioteca Biblioteca Patriotismo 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 Vino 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 Occhio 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 Evitare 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 Fuoco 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 Calzini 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 Dire una Bugia Dire una Bugia Dire una Bugia Dire una Bugia Invidia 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 Lupo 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 Biblioteca Biblioteca Patriotismo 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 Vino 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 Evitare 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 Fuoco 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 Ciliegia Rallegrare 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 Studioso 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 Insalata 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 Suola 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 Spiagge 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 Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Collana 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 cervello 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 come ta come ta come ta come ta ciliegia ciliegia rallegrare rallegrare studioso studioso insalata insalata suola suola spiaggia spiaggia grande magazzino grande magazzino collana collana cervello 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 cometa cometa semplice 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 Giacca Animale domestico Animale domestico Economico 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 Asino Attacco Sole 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 Pentola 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 Speciale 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 Scienza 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 Semplice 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 Giacca Giacca Animale domestico Animale domestico Animale domestico Economico Economico Spirit. Asino Asino Attacco Attacco Sole Sole Pentola Pentola Speciale Speciale Scienza Scienza 8 8 8 8 8 Perdonare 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 Unificare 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 Ruvido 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 Pulcino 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 Triste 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 Lungo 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 Ruvido Pulcino Mezzo Mezzo Plano Mezzo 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 perdonare unificare unificare ruvido ruvido pulcino pulcino triste triste palla da calcio palla da calcio lungo lungo cestino cestino mezzo mezzo difficoltà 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 motivo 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 fiori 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 lato lotto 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 incubo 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 a mercato cetriolo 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 argento marrone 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 attività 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 morbido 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 difficoltà difficoltà motivo motivo fiori fiori lotto lotto incubo incubo cetriolo cetriolo argento argento marrone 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 attività attività morbido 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 onore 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 pistola giocattolo pistola giocattolo pistola giocattolo pistola giocattolo colpa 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 Notte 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 Altezza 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Possibile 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 camicetta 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 tv e film tv e film tv e film TV e film imporre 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 onore onore pistola giocattolo pistola giocattolo colpa colpa notte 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 altezza altezza condanna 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 frase possibile possibile camicetta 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 tv e film tv e film imporre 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 quartiere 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 Piede Candidato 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 Camino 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 Mucca Argomento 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 Aiuto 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 Bussola Sandwich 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 Piede Piede Candidato Candidato Camino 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 Mucca Mucca Argomento Argomento Aiuto Aiuto Bussola Bussola Sandwich Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Neutro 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 Entrata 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 Nove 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 Primestre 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 Indietro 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 Ammiraglio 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 uniforme arrabbiato tema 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 negozio di fiori negozio di fiori neutro neutro entrata entrata nove nove trimestre trimestre indietro indietro ammiraglio ammiraglio uniforme uniforme arrabbiato arrabbiato tema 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 suolo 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 temperatura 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 miglio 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 squalo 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 testa resa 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 tirare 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 autore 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 Carte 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 Suolo Suolo Temperatura Temperatura Miglio Miglio Pari Pari Squalo Squalo Foresta Foresta Resa Resa Tirare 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 Autore Autore Carte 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 Picchio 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 Pratica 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 Sette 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 Meccanismo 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 Superficiale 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 Chiesa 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 Mescolare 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 Bordo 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 Bastoncini. Sveglia. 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 Picchio. Picchio. Pratica. Pratica. Sette. Sette. Meccanismo. Meccanismo. Superficiale. Superficiale. Chiesa. Chiesa. Mescolare. Mescolare. Bordo. Bordo. Bastoncini. Bastoncini. Sveglia. Sveglia. Missione. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Musicale. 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 Pionoforte. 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 Soleggiato. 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 A occhi su ghiaccio A occhi su ghiaccio Facilmente Cammello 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 Eccellente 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 Missione Missione Pionoforte Soleggiato Soleggiato Dormire Dormire A occhi su ghiaccio A occhi su ghiaccio Facilmente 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 Cammello Cammello Eccellente Eccellente Scimmia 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 Portafoglio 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 Giuvedi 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 Giubedi verdure nuovo nuovo Marte Marte Cavalletta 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 Frittata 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 Cappotto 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 Scimmia Scimmia Grammo Grammo Portafoglio Portafoglio Giovedi Giovedi Verdure Verdure Nuovo Nuovo Marte Marte Cavalletta Cavalletta Frittata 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 Cappotto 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 Divario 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 Germe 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 Sentire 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 Squillare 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 Squillare. Comico. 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 Gennaio. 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 È religioso. È religioso. È religioso. È religioso. Tosse. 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 Tappeto. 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 Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. T 않는za. Divario. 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 Germe. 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 Sentire Sentire Squillare Squillare Comico Comico Gennaio Gennaio È religioso È religioso Tosse Tosse Tappeto Tappeto Qualche volta Qualche volta Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Vuoto Architetto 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 Fine settimana Fine settimana Vacanza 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 Effetto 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 Cucchio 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 Pollice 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 Due terzi Due terzi Vuoto Architetto Fine settimana Vacanza Vacanza Effetto Effetto Ricevere Ricevere Cucchiaio Cucchiaio Caos Caos Pollice Pollice Caviglia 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 Cachi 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 Modestia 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 Toccare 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 viso giunca giunca aumentare aumentare sillabare sillabare limite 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 caviglia cachi cachi modestia toccare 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 versare versare viso viso giunca giunca aumentare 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 carestia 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 alt alto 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 foglio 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 bicchieri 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 pescatore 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 esterne sala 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 RABBIA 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 ELETRICITÀ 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 NEBBIOSO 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 CARISTIA CARISTIA ESPLORATORE ESPLORATORE ALTO ALTO FOGLIO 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 BICCHIERI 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 PESCATORE PESCATORE SALA SALA RABBIA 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 ELETRICITÀ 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 RETTA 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 OCCIALINO OCCHIALINO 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 RETTA CERCHIO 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 Fatto. Lavaggio. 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 Caffè. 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 Benedire. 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 Costellazione. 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 Retta. Retta. Simbolo. Simbolo. Occhiolino. Occhiolino. Forchetta. Forchetta. Cerchio. Cerchio. Fatto. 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 Lavaggio. Lavaggio. Caffè. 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 Benedire. Benedire. Costellazione. Costellazione. Bestia. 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 Ricorda. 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 Ippopotamo. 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 Simboleggiare. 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 Infermiera. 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 Occupazioni. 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 Negozio di articoli sportivi. Negozio di articoli sportivi. Negozio di articoli sportivi. Negozio di articoli sportivi. Mare. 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 mare sfondo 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 gallina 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 bestia bestia ricorda ricorda ippapotamo ippapotamo simboleggiare simboleggiare infermiera infermiera occupazioni occupazioni negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi mare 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 sfondo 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 gallina gallina un milione un milione un milione un milione un milione cieco chico chico chiamata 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 pecora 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 Appartamento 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 Proprietà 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 Risolvere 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 Romanziere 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 Violento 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 Quentante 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 Un milione Un milione Un milione Cieco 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 Chiamata Chiamata Pecora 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 RISOLVERE ROMANZIERE ROMANZIERE VIOLENTO CENTANTE GIA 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 ABOLIRE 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 ROSSO ROSSO LESCALE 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 SECONDO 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 FUNIVIA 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 CICLISMO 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 ATTENZIONE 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 già già abolire abolire rosso rosso le scale secondo funivia ciclismo ciclismo pericolo pericolo attenzione attenzione conto conto contentissimo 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 critica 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 elettronico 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 durante professore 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 applaudire rifiutare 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 via Lattea via Lattea via Lattea via Lattea succo d'arancia succo d'arancia succo d'arancia succo d'arancia palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla contentissimo contentissimo critica critica elettronico elettronico durante durante professore applaudire rifiutare Via Lattea via Lattea succo d'arancia succo d'arancia palestra della giungla palestra della giungla polpo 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 trappola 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 pilota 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 polpo aritmetica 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 storico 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 lontano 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 POMPA CIRCOSSTANZA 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 POLPO POLPO TRAPPOLA TRAPPOLA PILOTA PILOTA ARITMETICA ARITMETICA ABBANDONARE ABBANDONARE STORICO STORICO SPOSARE SPOSARE LONTANO LONTANO POMPA POMPA CIRCOSSTANZA CIRCOSSTANZA CAMERA CAMERA DA LETTO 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 Comune? Ansioso. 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 Passeggeri. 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 Avventura. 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 Ufficio. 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 Porto. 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 Timido. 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 Slip. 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 Impresa. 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 Camera da letto. Camera da letto Comune Comune Ansioso Ansioso Passeggeri Passeggeri Avventura Ufficio Porto Timido Timido Sleep Sleep Impresa Impresa Ruscello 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 Barca Vela Barca Vela Barca Vela Barca Vela Labbro Labro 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 Deluso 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 Influenza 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 Altalena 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 Grande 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 toro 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 trattato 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 ostacolo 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 ruscello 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 barcavela barcavela labbro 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 deluso deluso influenza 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 altalena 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 grande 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 toro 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 trattato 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 ostacolo ostacolo coccinella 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 Ancora. Tavola. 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 Cuscino. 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 Serratura. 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 Giuria. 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 Collina. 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 Rispetto. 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 Arresto. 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 Linea. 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 Coccinella. Coccinella. Ancora. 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 Tavola. Tavola. Cuscino. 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 Serratura. Serratura. Giuria. Giuria. Collina. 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 RISPETTO. RISPETTO. ARRESTO. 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 Linea Linea Pesca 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 Sud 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 Viaggio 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 Gola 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 Cento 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 Attuale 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 Passato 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 Flauto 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 Numeri Numeri Bicchiere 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 Pesca Biago Sud Biago Viaggio Gola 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 Cento Cento Attuale Passato Passato Flauto Flauto Numeri Bicchiere Bicchiere Capi d'abbigliamento Capi d'abbigliamento Capi d'abbigliamento Capi d'abbigliamento trasmettere mente mente struzzo struzzo montagna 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 tumulto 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 orrore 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 razzo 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 ragazzo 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 cameriera capi di abbigliamento capi di abbigliamento trasmettere trasmettere mente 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 struzzo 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 tumulto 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 orrore ma cameriera povero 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 esagono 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 boschi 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 straripamento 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 Treno Aragosta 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 Bollire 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 Frutta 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 Disprezzo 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 Capre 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 Povero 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 Esagono Esagono Boschi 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 Straripamento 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 Treno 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 Aragosta Aragosta Agosta Bollire Bollire Frutta Frutta Disprezzo Disprezzo Capra Capra Storia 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 Tempestoso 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 Le Quantità Le Quantità Le Quantità Le Quantità OCEANO SOGGEZIONE SOGGEZIONE DIVANO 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 CITTADINA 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 ELLISSE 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 VINCERE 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 Cugino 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 Storia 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 OCEANO OCEANO SOGGEZIONE SOGGEZIONE DIVANO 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 Vincere. Cugino. Cugino. Individuare. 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 Conduttore. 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 Preparare. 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 Universo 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 Masticare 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 Vicino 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 Forno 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 Rango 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 Nazione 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 Crisi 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 Conduttore Conduttore Preparare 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 Universo Universo Ancest batista Master Masticare Masticare Vicino Vicino Forno Forno Rango Rango Nazione Nazione Crisi Crisi Giovane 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 Palcoscenico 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 Spiraccio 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 gusto scrivi scrivi bruciare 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 alieno alieno aquila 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 orma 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 gestire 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 Giovane Giovane Palcoscenico Palcoscenico Sopravvivere Sopravvivere Gusto Gusto Scrivi Scrivi Bruciare Bruciare Alieno Alieno Aquila Aquila Orma Orma Gestire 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 Sia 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 Monotonia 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 Falegname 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 Romanza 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 Soffitto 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 Ufficiale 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 Pastello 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 Esperienza Esperienza Culto Culto Zia Monotonia Falegname Falegname Romanza Romanza Soffitto Soffitto Disagio Disagio Ufficiale Ufficiale Pastello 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 Esperienza Esperienza Culto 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 Diavolo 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 Solino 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 Metodo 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 Cuore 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 Prima Publicazione Pubblicazione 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 Piazza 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 Finestra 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 Chiuso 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 Ripetere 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 Diavolo Diavolo Solido Solido Metodo Metodo Cuore Cuore Magia Magia Pubblicazione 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 Piazza Piazza Finestra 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 Chiuso Chiuso Ripetere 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 Profitto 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 leggere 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 omestà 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 in generale in generale in generale in generale morire di fame morire di fame morire di fame morire di fame verde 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 processi processi a voce alta a voce alta a voce alta necessario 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 insetti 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 profitto profitto leggere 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 onestà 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 morire di fame morire di fame necessario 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 insetti insetti postino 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 aperto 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 per conto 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 Pilutone Potrebbe Hanima Yo-yo Grattacielo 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 Postino Postino Aperto Aperto Per conto Per conto Aperto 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 Potrebbe Potrebbe Anima Anima Per cento Per cento Per cento Per cento Giocattoli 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 Vita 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 Animali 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 Colpire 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 età musicista foto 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 armonica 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 insegnante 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 per cento per cento Giocattoli Giocattoli Vita Vita Animali Animali Colpire Colpire Età Età Musicista Musicista Foto Foto Armonica Armonica Insegnante Insegnante Righello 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 Convenzione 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 Sbaglio Sbaglio. Sbaglio. Agriturismo. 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 Muscolo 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 Strumenti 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 Stavolo Tavolo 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 Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Completare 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 Diecimila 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 Righello Righello Convenzione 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 Sbaglio Sbaglio Agriturismo Agriturismo Muscolo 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 Strumenti Strumenti Tavolo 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 Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Completare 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 Diecimila Diecimila Follia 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 Elicottero Elicottero Servizio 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 Bianca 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 Giorno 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 Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Permettere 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 fidanzamento fidanzamento periodo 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 spirito follia follia elicottero servizio servizio bianca bianca giorno giorno orsacchiotto orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche permettere permettere fidanzamento fidanzamento periodo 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 spirito spirito osso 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 curiosità specchio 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 mais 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 poltrona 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 grado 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 principale documento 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 sottomarino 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 leopardo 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 osso osso curiosità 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 specchio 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 mais mais libris poltrona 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 grado grado poltrona grado principale Principale Documento Sottomarino Leopardo Leopardo Corso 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Vecchio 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 Chitarra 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 Gelato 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 Dolore Articolo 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 Responsabilità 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 Mutandine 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 Berretto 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 Corso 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Vecchio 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 articolo articolo responsabilità responsabilità mutandine mutandine berretto berretto assonnato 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 incidente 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 vampiro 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 rumoroso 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 scalata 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 Trasmissione Passo Mummia Avere Abbraccio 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 Assonnato Assonnato Incidente Incidente Vampiro Vampiro Rumoroso Scalata Scalata Trasmissione Trasmissione Passo Passo Mummia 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 Avere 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 Abbraccio Abbraccio Fungo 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 Strisciare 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 Soddisfatto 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 Ovale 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 Martedì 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 Tetto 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 Fisarmonica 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 Orologio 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 Decennio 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 terra terra fungo fungo strisciare strisciare soddisfatto soddisfatto ovale ovale martedì martedì tetto tetto fisarmonica fisarmonica orologio orologio decennio fantasia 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 pallavolo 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 Reggiseno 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 Solitario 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 Caricatura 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 Boxe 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 Carità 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 Compromesso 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 Calcolatrice Camion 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 Fantasia Fantasia Pallavolo Pallavolo Reggiseno Reggiseno Solitario Solitario Caricatura Caricatura Boxe Boxe Carità Carità Compromesso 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 Calcolatrice Calcolatrice Camion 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 Preda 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 Essere Essere D'accordo Essere D'accordo Gamma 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 Lo Pro aereo trasporto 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 onesto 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 atteggiamento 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 assomiglia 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 gettare preda preda essere d'accordo essere d'accordo gamma gamma pietra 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 aereo aereo trasporto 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 onesto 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 atteggiamento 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 assomiglia a assomiglia a gettare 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 caserma dei pompieri caserma dei pompieri caserma dei pompieri caserma dei pompieri a distanza a distanza a distanza A distanza Melone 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 Ape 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 Marzo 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 Pericoloso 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 Qualità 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 Stella marina Stella marina Stella marina Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto Unanime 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 Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri A distanza A distanza A distanza Melone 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 Ape Ape Il quarto Marzo Il quarto Il quarto Il quarto Stella marina Il quarto Unanime Interruttore della luce Sangue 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 Madre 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 Sfera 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 Giove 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 Fragola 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 Saltare la corda Elefante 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 Barbaro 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 Rivista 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 Interruttore della luce Interruttore della luce Sangue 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 Madre Madre Sfera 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 Giove Giove Fragola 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 Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Elefante Elefante Barbaro Barbaro Rivista Rivista Ingoiare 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 Agonia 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 Ventoso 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 Infastidire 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 Barbiere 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 Casa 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 Guidare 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 inferno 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 tacco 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 corbo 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 ingoiare ingoiare agonia agonia ventoso ventoso infastidire infastidire barbiere barbiere casa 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 guidare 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 inferno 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 tacco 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 corbo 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 cose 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 conflitto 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 sim quinto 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 sospetto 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 orologia cucù orologia cucù orologia cucù orologia cucù pizzico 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 controllo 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 tazza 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 negozio di cosmetici negozio di cosmetici formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica Cose Cose Conflitto Conflitto Quinto Quinto Sospetto Sospetto Orologio a cucù Orologio a cucù Pizzico Pizzico Controllo Controllo Tazza Tazza Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Formazione scolastica Formazione scolastica Superstizione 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 Adorazione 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 manifesto fusione tartaruga tartaruga indovina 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 nido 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 energia energia documentario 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 superstizione superstizione adorazione adorazione manifesto manifesto fusione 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 tartaruga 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 indovina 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 piiki pijama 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 Cortile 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 Cane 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 Comprensione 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 Febbre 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Mnipote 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 Sparco Sparco Sporco Camice da notte Camice da notte Tenere Pijama Cortile Cane Comprensione Febbre Spezzolino da denti Nipote Sporco Camice da notte Camice da notte Seminterrato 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 Stanza utile Stanza utile Stanza utile Stanza utile Predire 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 Gioiello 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 Candela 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 Dati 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 Pentagono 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 Letto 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 Dieta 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 Gentile Seminterrato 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 Stanza utile Stanza utile Predire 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 Gioiello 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 Candela Candela Gioiello plkind Emi Captain Dati Lugone Dimengono Dati Emi Detali Are Dato Dati dieta gentile gentile unicorno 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 esempio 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 moltitudine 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 medio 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 cassetto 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 macelleria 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 fatica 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 Dieci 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 Nativo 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 Avvocato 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 Unicorno Unicorno Esempio Esempio Moltitudine Moltitudine Medio Cassetto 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 Macelleria Macelleria Fatima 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 Avvocato Domenica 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 Sopravvivenza Sopravvivenza Mistero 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 Coro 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 Costruzione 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 Terzo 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 Municipio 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 Piscina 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 Avanti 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 Millimetro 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 Domenica Sopravvivenza Sopravvivenza Mistero Mistero Coro Coro Costruzione Costruzione Terzo Terzo Municipio Municipio Piscina Piscina Avanti Avanti Millimetro Millimetro Tradizione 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 Assedio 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 Parco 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 pipistrello ambiente ambiente ananas ananas ordine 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 delfino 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 braccio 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 tradizione tradizione assedio assedio parco parco pipistrello pipistrello ambiente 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 ananas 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 spingere spingere or order or ordine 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 Barriera Credenza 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 Orizzonte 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 Buco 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 Zucca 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 Nevoso Cartolina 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 Carta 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 Pescheria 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 Barriera Barriera Cridenza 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 Orizzonte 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 Buco Buco Cat Zucco Ras frank Banana Veritto Carta Zucca Banana Carta Carta Pescheria Pescheria Silenzioso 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 Farmacista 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 Maglione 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 Pomeriggio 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 Cessare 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 Organo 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 Calamità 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 venerdì punto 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 silenzioso silenzioso farmacista farmacista maglione pomeriggio cessare cessare organo organo calamità calamità mostrare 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 venerdì venerdì punto punto balena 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 campione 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 negozio di verdure negozio di verdure cannuccia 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 RIFIUTO MAL EDUCATO MAL EDUCATO PATTINANDO PATTINANDO DESIDERIO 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 IMPORTANTE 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 PADELLA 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 BALENA BALENA CAMPIONE CAMPIONE NGOZIO DI VERDURE NGOZIO DI VERDURE CANNUCCIA CANNUCCIA RIFIUTO RIFIUTO MAL EDUCATO MAL EDUCATO PATTINANDO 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 DESIDERIO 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 IMPORTANTE IMPORTANTE PADELLA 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 DROGHIERE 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 CANGURO canguro autista personaggio profondità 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 3 hamburger coperta coperta rivoluzione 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 sociale sociale droghiere canguro canguro autista autista profondità personaggio personaggio profondità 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 3 3 hamburger hamburger coperta coperta rivoluzione rivoluzione sociale segretario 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 astronauta astronauta arancia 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 tostapane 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 arrendere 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 stadio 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 my radio m stadio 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 Saturno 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 Governo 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 Segretario Segretario Astronauta Arancia Arancia Tostapane Tostapane Arrendere Arrendere Stadio Stadio Creativo Creativo Saturno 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 esistenza aderire aderire oncia oncia vittoria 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 ipocrisia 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 prevalere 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 metà metà padre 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 opinione esistenza esistenza aderire aderire oncia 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 lente con ma si aderire il il Prevalere. Metà. Metà. Padre. Padre. Opinione. Opinione. Influenzare. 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 Frigorifero. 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 Frigorifero? Coltello? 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 Settembre? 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 Pace? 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 Decorare? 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 Pennello? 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 OSTRICA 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 PRENDERE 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 ELEMENTARE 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 Coltello Settembre Settembre Pace Pace Decorare Decorare Pennello Pennello Ostrica Ostrica Prendere Prendere Elementare Elementare Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Dritto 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 Triangolo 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 Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Inverno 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 Nutrizione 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 Perfezionare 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 Economia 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 Mettere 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 Promettere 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 Gli sport Gli sport Gli sport Dritto Dritto Triangolo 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 Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Inverno Inverno Promettere Nutrizione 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 Perfezionare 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 Promettere Economia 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 Mettere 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 Promettere Promettere Membro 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 Sbucciare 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 guadagno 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 coraggio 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 bloccare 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 simpatia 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 invitare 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 pizza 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 guadagno arco baleno arco baleno Arcobaleno Regno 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 Membro Membro Sbucciare Sbucciare Guadagno Guadagno Coraggio Coraggio Bloccare Bloccare Simpatia Simpatia Invitare Invitare Pizza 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 Arcobaleno Arcobaleno Regno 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 Scuotere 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 immagine saltare compositore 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 guadagnare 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 sbagliato sbagliato miracolo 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 strumento strumento rinoceronte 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 Ottobre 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 Scuotere Scuotere Immagine Immagine Saltare Saltare Compositore Compositore Guadagnare Guadagnare Sbagliato Sbagliato Miracolo Miracolo Strumento Strumento Rinoceronte Rinoceronte Ottobre Ottobre Sirena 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 Riparazione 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 Disonore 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 rospa rospa ambulanza ambulanza morto morto burro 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 basso sirena sirena riparazione riparazione disonore disonore modello modello rospa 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 burro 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 discutere discutere pantaloni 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 stazione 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 cerbo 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 prospa prosperità prosperità danno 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 estate tracciare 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 male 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 Discutere Pantaloni Pantaloni Attore Attore Stazione Cervo Cervo Prosperità Danno Estate Estate Tracciare Male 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 I negozi I negozi I negozi I negozi Dimettersi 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 Sforzo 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 Antico Gatto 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 Anguria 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 Scegliere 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 Intelletto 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 matrimonio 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 nessuno nessuno i negozi dimettersi sforzo sforzo antico gatto anguria anguria scegliere scegliere intelletto matrimonio matrimonio nessuno stivali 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 consiglio consiglio dei ministri consiglio dei ministri consiglio dei ministri consiglio sollevamento pesi sollevamento pesi sollevamento pesi sollevamento pesi bagno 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 cognosa tendenza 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 collo collo topo guarda navicella spaziale navicella spaziale veicolo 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 stivali consiglio dei ministri consiglio dei ministri sollevamento pesi sollevamento pesi bagno bagno tendenza tendenza collo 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 topo topo guarda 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 navicella spaziale navicella spaziale veicolo veicolo balletto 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 lotta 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 parola parola festival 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 strada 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 gravità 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 cavalleria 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 cappello inquinnamento inquinnamento pasto pasto coscia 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 balletto balletto lotta lotta festival festival strada strada gravità gravità cavalleria cavalleria cappello cappello inquinnamento inquinnamento pasto pasto coscia coscia ufficio postale ufficio postale nonni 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 camille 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 comando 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 ricordare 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 casalinga graffiare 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 tovagliolo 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 pubblico ufficiale pubblico ufficiale pubblico ufficiale pubblico ufficiale lombrico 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 ufficio postale ufficio postale nonni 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 camille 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 comando comando ricordare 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 casalinga casalinga graffiare graffiare tovagliolo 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 pubblico ufficiale pubblico ufficiale lombrico lombrico rana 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 nube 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 teoria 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 avvisare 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 infanzia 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 Correre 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 Impiegato Impiegato Marciapiede Marciapiede Schema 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 Paradiso Rana Rana Nube Nube Teoria Teoria Avvisare Avvisare Infanzia Infanzia Correre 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 Schema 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 Ghost Pias Schema Comunicato Schema Kiwi però emozione scogliera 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 bisogno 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 croco croco cuculo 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 piacere kiwi kiwi però però emozione emozione scogliera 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 croco croco cuculo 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 volare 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 stanco stanco fritta fritta pane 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 cuore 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 baia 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 urano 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 famiglia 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 ascolta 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 mensola mensola volare volare persone stanco fretta pane cura baia urano urano famiglia famiglia ascolta ascolta dipendenza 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 linea zig zag linea zig zag linea zig zag linea zig zag guardati intorno guardati intorno guardati intorno guardati intorno ostilità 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 asciutto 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 professione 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 difetto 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 contare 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 maniglia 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 fiume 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 dipendenza dipendenza linea zig zag linea zig zag guardati intorno guardati intorno ostilità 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 asciutto asciutto professione professione difetto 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 contare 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 maniglia maniglia fiume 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 prendere in prestito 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 Tempo Gotata Gotata Sei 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 Introdurre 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 Fresco Fresco Fa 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 Romanzo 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 Genio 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 Stagione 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 Prendere Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Tempo Tempo Patata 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 Sei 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 Introdurre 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Stagione Prendere in prestito congelamento congelamento rosa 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 curva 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 capace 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 disastro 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 cibo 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 cavolo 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 Giro, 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 conchiglia, conchiglia. Conchiglia, congelamento, congelamento. Rosa, rosa, curva, curva, capace. Disastro, disastro. Cibo, cavolo, cavolo. Scala, scala. Giro. Giro. Conchiglia. Conchiglia. Prugna. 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 Pelloncino. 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 Nuoto. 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 Pelloncino. Maiale. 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 Palloncino. Abbimento. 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 Azienda Inserisci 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 Cafetteria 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 Diamante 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 Sedia Rotelle Sedia Rotelle Sedia Rotelle Sedia Rotelle Prugna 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 Palloncino Palloncino Nuoto Maiale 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 Pavimento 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 Azienda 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 Inserisci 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 Caffetteria Caffetteria Diamante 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 Sedia Rotelle Sedia Rotelle Sedia Rotelle Sedia Rotelle Televisione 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 Lavoratore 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 Scogliattolo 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 Gelosia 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 Istinto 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 Raccolto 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 Congelare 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 Falco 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 Occupato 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 Cultura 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 Televisione Televisione Lavoratore Lavoratore Scogliattolo Scogliattolo Gelosia Gelosia Istinto Istinto Raccolto Raccolto Congelare Congelare Falco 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 Occupato Occupato Cultura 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 Sorpresa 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 Erba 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 Poesia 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 Minuscolo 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 Bomba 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 Fallire Recuperare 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 Partenzeriore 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 Movimento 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 Sguardo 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 Poesia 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 Minuscolo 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 Bomba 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 Fallire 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 Partenzeriore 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 Movimento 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 Sguardo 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 Spiegazione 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 VIGORE ALIMENTAZIONE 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 1 1 1 Polo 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 Incontro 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 Faro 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 Passatempo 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 VELENO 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 ANGOLO SPIEGAZIONE SPIEGAZIONE VIGORE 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 ALIMENTAZIONE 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 PROHETZIONE 4 TOE 1 yoki �� Polo Incontro Incontro Faro Faro Passatempo Passatempo Veleno Veleno Angolo Angolo Assistere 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 Cameriere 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 Condividere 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 Destino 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 Contadino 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 Negocio di vestiti Negocio di vestiti Negocio di vestiti Negocio di vestiti Sognare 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 Paura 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 Profumo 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 Negocio di caramelle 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 Condividere Condividere Destino Destino Contadino Contadino Negozio di vestiti Negozio di vestiti Sognare Sognare Paura Paura Profumo Profumo Negozio di caramelle Negozio di caramelle Contatto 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 Bellezza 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 Minuto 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 Unione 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 Formica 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 Popolare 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 Calanaro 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 Vestito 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 Odio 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 Tradizionale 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 Contatto Bellezza Bellezza Minuto Unione Formica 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 Popolare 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 Calamaro Calamaro Investito Vestito Vestito Odio Odio Tradizionale Ping pong Forte Forte Lode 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 Guarire Guarire Macchina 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 Limitare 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 Capelli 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 sabato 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 annuale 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 ping pong ping pong forte lode lode insistere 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 guarire guarire macchina macchina limitare limitare capelli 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 sabato sabato 托 annuale annuale originale capitale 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 Una scatola di fiammiferi. Commento. Commento. Oro. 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 Stimolo. Capitale. Capitale. Una scatola di fiammiferi. Una scatola di fiammiferi. Commento. Commento. Oro. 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 Attrice. Attrice. Attrice Cavallo Cavallo Continua Grato Grato Ginocchio Ginocchio Stimolo Stimolo Disporre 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 Medico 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 Contanti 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 Scarpe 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 Coniglio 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 furia passione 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 concorso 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato sveglio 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 disporre disporre medico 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 contanti contanti scarpe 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 coniglio coniglio furia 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 passione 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 concorso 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato sveglio sveglio veggio fumo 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 Stretto. In ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. All'uno. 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 Privilegio. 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 Frutteto. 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 Gloria. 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 Talento. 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 Flusso. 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 Soldato. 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 Fumo. Fumo. Stretto. Stretto. In ritardo. In ritardo. In ritardo. All'uno. All'uno. Privilegio. Privilegio. Frutteto. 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 Flutteto. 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 Flusso Soldato Soldato Puzzle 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 Pompiere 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 Panico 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 Cubo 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 Sacrificio Sacrificio Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Pavone Castagna Nozze Nozze Centro Puzzle Pompiere Pompiere Panico Cubo Cubo Sacrificio Space Shuttle Space Shuttle Pavone Pavone Castagna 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 Nozze Nozze Centro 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo Tempo Tempare Tempare stampare polmone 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 cantare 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 cipolla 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 biscotto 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 pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua mantide religiosa mantide religiosa mantide religiosa Litro Gambero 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Stampare Stampare Polmone Polmone Cantare Cantare Cipolla Cipolla Biscotto Biscotto Pistola d'acqua Pistola d'acqua Mantide religiosa Mantide religiosa Litro Litro Gambero Gambero Grassetto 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 Dito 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 Agosto Agusto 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 Odore Odore Bacchette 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 Pazzo Panna Pan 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 Bagnato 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 Allungare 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 Camicia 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 Grassetto Grassetto Dito Dito A gusto A gusto Odore Odore Bacchette Bacchette Pazzo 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 Pan Pan Bagnato Bagnato Allungare Allungare Camicia Forbici Pensare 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 Bambola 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 Maglietta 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 Caldo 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 Pisello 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 Quattro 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 Pellacanestro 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 compasso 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 hotel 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 forbici forbici pensare pensare bambola bambola maglietta maglietta caldo caldo pisello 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 4 4 canestro pella canestro pella canestro pella canestro compasso compasso hotel Hotel Liscio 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 Includere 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 Larghezza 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 Singolo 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 Segreto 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 Bersaglio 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 Laboratorio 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 Sedersi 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 Anguilla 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 Liscio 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 Includere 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 Larghezza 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 Singolo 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 Segreto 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 Bersaglio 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 Laboratorio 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 Sederci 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 Anguilla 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 Lumaca Lumaca Autobus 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 Suono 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 Leone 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 Umidità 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 Sedano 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 Calcio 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 Spada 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 Piatto Fota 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 Esercizio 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 Autobus Autobus Suono Suono Leone Leone Umidità Umidità Sedano Sedano Calcio Calcio Spada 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 Piatto Piatto Foca Foca Esercizio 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 Impulso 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 Sistema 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 Borsetta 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 Avidità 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 Pubblico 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 Splendere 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 Trascorrere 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 ripido artista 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 allenatore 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 impulso sistema sistema borsetta borsetta avidità avidità pubblico pubblico splendere splendere trascorrere trascorrere ripido ripido artista artista allenatore allenatore dissolvenza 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 Libro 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 Disco Disco Posto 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 Rilassare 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 Ritmo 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 Gattino Velocità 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 Nonna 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 Vedere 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 Dissolvenza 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 Sit S Relacає Dissolvenza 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 Seguire Dissolvenza Perdita posto rilassare ritmo gattino velocità nonna vedere vedere o rompere o rompere o rompere o rompere diapositiva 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 gesso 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 melanzana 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 sale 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 interesse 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 uovo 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 l'aria pericine pericine intensif la migra diapositiva Serra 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 Te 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 Rompere Rompere Diapositiva Diapositiva Gesso Gesso Melanzana Melanzana Sale Sale Interesse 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 Uovo Uovo Scivolare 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 Serra Serra Tè Tè Lampione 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 Adulto Adulto Chiave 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 Pentirsi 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 Libellula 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 Pregare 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 Galleria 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 Ristorante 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 Lampione Adulto Chiave Pentirsi Libellula Pregare Galleria Coca-Cola Coca-Cola Ristorante Guaio Stagno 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 Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Disegnatore di fumetti Tacquino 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 Revisione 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 Rinascita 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 Sarto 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 Andare in barca Andare in barca Andare in barca Dispessore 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 Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stagno Stagno Negocio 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 Revisione Rinascita Sarto Andare in barca Dispessore Stanze dell'artigianato Giraffa Giraffa Bronzo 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 Iniziale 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 Magro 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 Astuccio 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 Dipingere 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 Nuvoloso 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 Vocazione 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 Digitale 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 Presidente Giraffa Bronzo Iniziale Magro Astuccio Dipingere Nuvoloso Nuvoloso Vocazione Vocazione Digitale Digitale Presidente Presidente Brutto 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 Forza Forza D'animo Forza D'animo Forza D'animo Telefono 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 Scambio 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 Mille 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 Isola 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 Filma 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 Famoso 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 Arte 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 Vista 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 Forza Forza Telefono Telefono Scambio Scambio Mille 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 Isola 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 Lavoro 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 Diario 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 Mille Crescita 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 Centimetro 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 Emergere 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 Oca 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 Gioia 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 Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Città natale Città natale Città natale Città natale Violenista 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 Lavoro Lavoro Diario Diario Crescita Crescita Centimetro Centimetro Emergere Emergere Oca Oca Gioia Gioia Viola del pensiero Viola del pensiero Città natale Città natale Città natale Violenista Violenista Grigio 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 Calendario Normale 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 Esplorare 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 Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Castello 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 Mattina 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 Biografia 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 Grigio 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 Pulire Pulire Virtù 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 Calendario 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 Normale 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 Esplorare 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 Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Castello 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 Plastica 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 Salute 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 Sala da musica, sala da musica, corsa, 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 seme, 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 carta geografica, carta geografica, carta geografica, una fette di pane, una fitte di pane, una fitte di pane, una fitte di pane, latte, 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 plastica, plastica, salute, salute, crimine, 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 sciarpa, sciarpa, sala da musica, sala da musica, sala da musica, corsa, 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 seme, seme, carta geografica, carta geografica, una fitte di pane, una fitte di pane, latte, latte, Vivo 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 gioielleria scopo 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 immaginazione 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 cercare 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 parallelogrammo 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 aquilone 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 Sala da pranzo. Prosa. Prosa. Gioielleria. Gioielleria. Scopo. Scopo. Immaginazione. Immaginazione. Cercare. Cercare. Parallelogrammo. Parallelogrammo. Aquilone. Aquilone. Accedere. Accedere. Quantità. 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 San Gio. San Gio. San Gio. Cazzo. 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 Succo. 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 Speziato. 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 Cazzo. Crosta. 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 Globo. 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 Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Dettaglio. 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 Valle. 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 Quantità. Quantità. Saggio. Saggio. Cazzo. Cazzo. Succo. Succo. Speziato. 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 Crosta. Crosta. Globo. Globo. Un pezzo di torta. Un pezzo di torta. Dettaglio. Dettaglio. Valle. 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 accadere accadere totale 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 sami cerchio sami cerchio sami cerchio sami cerchio paese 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 abilità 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 nucleare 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 arma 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 origine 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 la minestra la minestra la minestra la minestra proteggere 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 accadere accadere totale totale sami cerchio sami cerchio sami cerchio paese paese ha Abilità Nucleare Nucleare Arma Arma Origine Origine Laminestra Macellaio Regola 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 Ospedale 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 Tensione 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 Complesso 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 Blu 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 Affetto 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 Allegro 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 stella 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 macellaio macellaio regola regola ospedale ospedale tensione tensione controversia controversia complesso complesso blu blu affetto affetto allegro allegro stella stella lunedì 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 scuolabus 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 cranio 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 dolorante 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 Sinistra Reliquia Cintura Violino Punto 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 Lunedì Scuolabus Scuolabus Cranio Cranio Dolorante Dolorante Sinistra Sinistra Reliquia Reliquia Cintura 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 Palestra Narciso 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 Metropolitana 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 Nero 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 Paracadute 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 Teatro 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 Colori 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 Uva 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 Flippi Flippe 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 Piano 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 Narciso Narciso Metropolitana Nero Paracadute Teatro Teatro Colori Uva Eleganza ELEGANZA FLIP FLIP PIANO PIANO AUTO AUTO ASTA PORTA BANDIERA RESISTENZA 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 MATITA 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 ELEGANZA FRATELLO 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 DIMINUIRE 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 FEGATO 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 PERSONA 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 OMBRALLO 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 FOTOGRAFO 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 AUTO AUTO ASTA PORTE BANDIERA ASTA PORTE BANDIERA RESISTENZA RESISTENZA MATITA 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 FRATELO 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 DIMINUIRE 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 FEGATO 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 PERSONA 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 OMBRALLO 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 FOTOGRAFO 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 NOIOSO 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 PAPPA GALLO PAPPA GALLO PABPA GALLO AULA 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 SPIRALLE SPIRALLE Spirale Spirale Doccia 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 Lavello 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 Tigre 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 Tenero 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 Fabbrica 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Noioso Noioso Pappagallo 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 Aula Aula Spirale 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 Duccia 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 Lavello Tegro, lavello, tigre, tigre, tenero, tenero, fabbrica, fabbrica. Azienda agricola Ruga Funzione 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 Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Aspettarsi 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 Amaro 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 Km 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 Bollitore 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 Ruolo Armonia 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 Spese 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 Ruga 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 Funzione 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 Un terzo Un terzo Aspettarsi Un terzo Aspettarsi Aspettarsi Amaro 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 Chilometro Chilometro Bollitore Bollitore Ruolo Ruolo Armonia Armonia Spese Spese Conoscenza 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 Unico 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 Omaggio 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 Ingegnere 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 Mito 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 Orecchini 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 Pianista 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 Lingua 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 Settimana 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 Conoscenza Conoscenza Unico Unico Omaggio Omaggio Ingegnere Ingegnere Mito Mito Gigante Gigante Orecchini Orecchini Pianista Pianista Lingua Lingua Settimana Settimana Raccogliere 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 vivace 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 tamburello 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 una lattina di birra una lattina di birra una lattina di birra fulmine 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 spesso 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 cucina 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 letteratura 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 lento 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 medusa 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 raccogliere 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 vivace vivace tambureImpimine tamburello tamburello una lattina di birra tamburello una lattina di birra fulmine Fulmine Spesso Spesso Cucina Cucina Letteratura Letteratura Lento Lento Medusa Medusa Specie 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 Caffettiera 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 Università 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 Lampada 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 sospiro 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 2 2 2 2 parecchi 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 scheletro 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 grotta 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 specie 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 caffettiera caffettiera recinto recinto università università lampada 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 sospiro sospiro 2 2 2 2 2 parecchi parecchi scheletro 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 Vasche da bagno Tromba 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 Campo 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 Contento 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 Giallo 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 Da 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 Bistecca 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 Eterno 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 Conquista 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 Francobollo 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 Vasche da bagno Vasche da bagno Tromba Tromba Campo Campo Contento Contento Giallo Giallo Da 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 Bistecca Bistecca Eterno Eterno Conquista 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 fissare autunno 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 fondo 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 insetto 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 lavastoviglie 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 creatura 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 rimanere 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 frustrazione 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 nettuno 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 addormentato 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 fissare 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 autunno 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 fondos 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 Creatura Rimanere Rimanere Frustrazione Frustrazione Nettuno Nettuno Addormentato Addormentato Condurre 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 Amicizia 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 Elemosinare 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 Tulipano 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 Spalla Spalla Costoso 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 Guardia Incontrare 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 Mano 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 Di Condurre Amicizia Amicizia Elemosinare Elemosinare Tulipano Tulipano Spalla Spalla Costoso Costoso Guardia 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 Incontrare Incontrare Mano Mano Di Di Furioso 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 Posteggio Posteggio Nei taxi Posteggio Nei taxi Posteggio Nei taxi Posteggio Bottiglia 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 Moneta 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 分ita Comedia � profonda Pl deteriorate Comedia Commedia Commedia alleg muri Commedia Stitch chnater Dicen Dicen DICEMBRE DENTISTA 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 TENDA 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 SCALTRO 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 FURIOSO FURIOSO POSTEGGIO DEI TAXI POSTEGGIO DEI TAXI BOTTIGLIA BOTTIGLIA MONETA MONETA RECOMANDARE RECOMANDARE COMMEDIA COMMEDIA DICEMBRE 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 scaltro nastro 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 centesimo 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 guancia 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 combattimento combattimento monumento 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 costruire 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 eroe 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 coda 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 materiale scolastico mese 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 nastro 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 centesimo centesimo mambo guancusimo guancia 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 combattimento Combattimento Monumento Monumento Costruire Costruire Eroe Eroe Coda Materiale scolastico Mese Mese Semaforo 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 Piccolo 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 Nonno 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 Scuola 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 Riserva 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 Limone. Gomito. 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 Dialogo. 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 Biologo. Perdere. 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 Semaforo. Semaforo. Vero. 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 Scuola. Riserva. Riserva. Limone. Limone. Gomito. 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 Biologo. Biologo. Perdere. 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 Passero. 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 Dariare. Svegliare. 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 Smettere Cassetta postale Cassetta postale Carta igienica Carta igienica Carta igienica Birra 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 Carota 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 Spezzatura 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Passero Passero Svegliare Svegliare Biglietto Smettere Smettere Cassetta postale Cassetta postale Carta igienica Carta igienica Birra Birra Carota Carota Spezzatura Nozione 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 Divertito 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 Dente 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 Carne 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 Venere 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 Asciugamano Asciugamano Ventunesimo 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 Metro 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 Giustizia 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 Dente Indipendenza Nozione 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 Divertito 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 Dente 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 D 정도 Dente Lo Dente Dente Coole metro metro giustizia giustizia indipendenza indipendenza forme forme zio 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 secolo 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 traffico viola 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 psychologia psicologia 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 Presumzione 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 Terribile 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 Stupido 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 Individuale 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 Forme Forme Zio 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 Secolo Secolo Traffico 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 Viola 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 Psicologia Psicologia Presumzione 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 Terribile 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 Stupido Stupido Individuale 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 Buio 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 Significare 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 Evoluzione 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 Acqua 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 Sapone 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 Orso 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 Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Civiltà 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 Buio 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 significare significare nave nave evoluzione evoluzione acqua acqua sapone sapone orso orso freddo freddo un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata civiltà civiltà vantaggio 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 100 milioni Coscienza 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 Farmacia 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 Importare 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 Parlare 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Penne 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 Cucinare Massimo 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 Vantaggio Vantaggio 100 milioni 100 milioni Coscienza Coscienza Farmacia Farmacia Importare Importare Parlare Parlare Dito del piede Dito del piede Pelle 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 Cucinare Cucinare Massimo Massimo Libertà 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 fronte pulsante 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 pollo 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 tacchino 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 volere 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 cabina telefonica cabina telefonica cabina telefonica cabina telefonica giovanile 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 media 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 intelligenza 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 libertà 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 fronte fronte pulsante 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 Tacchino Tacchino Volere Volere Cabina telefonica Cabina telefonica Giovanile Giovanile Media Media Intelligenza Intelligenza Intelligente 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 Scienziato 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 Figlia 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 Girasole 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 Mento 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 Cortesia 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 Motociclo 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 SCEMO DEFINIZIONE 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 ESSERE BUONO PER ESSERE BUONO PER ESSERE BUONO PER ESSERE BUONO PER INTELLIGENTE INTELLIGENTE SCIENZIATO SCIENZIATO FIGLIE FIGLIE GIRASOLE GIRASOLE MENTO MENTO CORTESIA CORTESIA MOTOCICLO MOTOCICLO SCEMO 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 DEFINIZIONE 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 ESSERE BUONO PER ESSERE BUONO PER LUCERTOLA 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 MERCOLEDÌ MERCOLEDÌ LEGGENDA LEGGENDA MERCATO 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 AMBIZIONE Calze autoreggenti Rugby Istruttivo Istruttivo Il petto Il petto Lucertola Mercoledì Mercoledì Intuizione Leggenda Mercato Mercato Ambizione Ambizione Calze autoreggenti Calze autoreggenti Rugby Rugby Istruttivo Istruttivo Il petto Il petto Batteria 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 Diverso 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 Nascondere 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 Porta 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 Barca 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 Indossare Presente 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 In profondità In profondità Xilofono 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 Febbraio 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 Batteria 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 Diverso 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 Nascondere Nascondere Porta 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 Barca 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 Indossare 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 Presente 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Xilofono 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 Febbraio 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 Hanetra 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 riga gonna gonna pinguino pinguino penna penna pieno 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 ritorno gamba ricco ricco un paio di scarpe hanatra riga riga penna pieno pieno ritorno ritorno gamba ritorno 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 Un paio di scarpe. Svelare. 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 Pesare. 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 Importa. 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 Caramella. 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 Presto. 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 Piccione. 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 Inventare. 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 Stile. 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 Stile Irritato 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 Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Svelare Svelare Pesare Pesare Importa Importa Caramella Caramella Presto Piccione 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 Inventare Inventare Stile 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 Irritato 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 Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Luna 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 Manuale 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 Arpa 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 Superare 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 Contemporaneo Animali marini Animali marini Quasi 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 Sete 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 Abitudine Luna Luna Manuale Arpa Arpa Superare Contemporaneo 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 Animali marini Animali marini Animali marini Quasi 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 Sete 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 Difficile Difficile Abitudine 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 Affitto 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 Memoria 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 Pantaloncini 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 Monopolio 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 Sfida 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 Microscopio Strega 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 Museo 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 Perseveranza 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 Affitto Affitto Memoria Memoria Pantaloncini Pantaloncini Uccelli Uccelli Monopolio Monopolio Sfida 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 Microscopio Microscopio Strega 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 Museo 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 Perseveranza Perseveranza Natura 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 Utile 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 Vecente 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 Sommario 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 Rumore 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 Novembre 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 Bocca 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 Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Luglio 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 Impourito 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 Natura Natura Utile Vecente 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 Sommario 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 Rumore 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 Novembre Novembre Bocca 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 Impaurito. Orgoglioso. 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 Risoluto. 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 Pregiudizio. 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 Schiocco. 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 Autorizzazione. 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 Inquinare. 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 Camminare. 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 Algomarina. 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 Esca. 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 Un bicchiere di latte. Un bicchiere di latte. Un bicchiere di latte. Un bicchiere di latte. Orgoglioso. Orgoglioso. Risoluto. Risoluto. Pregiudizio. Pregiudizio. Schiocco. Schiocco. Autorizzazione. Autorizzazione. Inquinare. Inquinare. Camminare. Camminare. Algomarina. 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 Esca. Esca. Un bicchiere di latte. Un bicchiere di latte. Ponte. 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 Libreria. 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 fantasma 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 mezzanotte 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 piovoso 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 eseguire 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 antenato antenato gravitazione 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 Generosità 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 Voce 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 Ponte Ponte Libreria Libreria Fantasma Fantasma Mezzanotte Mezzanotte Piovoso Piovoso Eseguire Eseguire Antenato Antenato Gravitazione Gravitazione Generosità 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 Voce Voce Ponte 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 Ponte